Allora vai, a me tu mi fai una crepe, tu mi ci metti Nutella e mascarpone La vera unica crepe mugellana, fatta con il latte di Mugello Si va a pigliare una pugnanata, diciamo un pugno, per un pugno di crepe Si va diciamo a stendigliere, si va a fare a circonferenza, a tonda, mi raccomando Solo, esclusivamente, latte mugellano, mucche mugellane, mi raccomando Vedete, la vera crepe la va fatta a petto ognuno, perché in Mugello usa cucinare a petto ognuno Se ad estate e d'inverno, vedete, si va diciamo a mettere il cioccolato bianco Gli ha messo il cioccolato bianco, questo ragazzo diciamo, io l'ho preso a una Nutella Perché al mai più, mascarpone e Nutella, diciamo per il colisterolo, gli fa buono Gli fa buono, abbassa la gliceria, e la troia e la tuzia Beh, una sistematina in grembio, manca poco di casca Ma a noi si può vedere le crepe, cannoli ancora non ci interessano Andiamo a rigiragnere, perché li hanno cotte, se no un po' dopo le si attaccano Ma mi sa che gli si attaccato a alcun'altra cosa, anche coglioni gli si attaccato Facciamogli pigliare un po' d'aria anche alle palle, d'altronde il cambio d'aria ciole Con il vapore, diciamo, lo fa, lo fa, specie d'estate Una beaufina in volo per rinfrescarsi e via altre creppe Una bella risciacquata anche alla piastra, ogni tanto la va data Una bella risciacquatina con questa mestolina, diciamo, con lo scopino da caminetto Vedete l'ambiente completamente in acciaio inox Qui la sera c'è la fila, c'è la fila di ragazzi a pigliare la creppe D'altronde, quei poppastrello si va, diciamo, a rigiragnere, vedete, a rondella Come ne gira lui, non ne gira nessuno Ma poi c'è da dire che da lui gli hanno buone anche le crepe salate Perché diciamo, un segreto è l'impasto Non usi sale, ma diciamo, le mangan salate in modo naturale In specie d'estate che ne hanno ancora più buone C'è la crepe ascellare, con tutta l'ascella sopra il tavolo Bisogna andare, vedete, con l'ascella che appoggia Con l'ascella che appoggia sopra E io a volte mi lamento se ci trovo mezzo a pello del mio Mi immagino qui, tu ci trovi un bel pelo ascellare dentro E si va a rimestagnere, come se fosse il mangiare di cane Va a ponere le galline Ma poi mi immagino lì sotto Come gli sgocciolerà Ogni tanto l'inverno l'appoggia anche sulla piastra